Del Rio dice perde Renzi, ovviamente andrà da Mattarella e rassegnerà le dimissioni. Grillo dice in caso di vittoria o in caso di sconfitta il paese comunque resta diviso. La posizione di Patria Furlane? Beh, senz'altro è per il no. Per il no perché noi vogliamo difendere l'autonomia. Noi siamo praticamente l'unico partito autonomista qui in Regione e intendiamo rimanerci anche dopo l'evento di domenica, che vinca il sì, che vinca il no. Nel caso vinca il sì sicuramente sarà un motivo in più per farlo. Noi in Friuli non è che vogliamo l'autonomia perché siamo più belli, più bravi, semplicemente diciamo abbiamo delle esigenze, siamo sul confine, che non possono essere cancellate solo per una questione di razionalità, di miglioramento diciamo, delle spese statali, che in realtà non verranno mai tagliando sul Friuli, perché le spese sembra che partano dal Po in giù, non dal Po in su. E poi abbiamo visto che tutti gli... Sì, però Gambellini, anche sì. da dire che a livello insomma, di costi la promessa è quella che un consigliere regionale che adesso prende 8-10.000 euro andrà a prendere come un sindaco del capoluogo di regione, quindi nel nostro caso Trieste. Già da lì però si comincerebbe comunque a vedere uno snellimento e soprattutto una riduzione di costi. Beh, questa è la parte diciamo, dell'iceberg, la parte superiore dell'iceberg. Quello che è sotto invece è che purtroppo si vuole tagliare le regioni, inglobarle in poche macro regioni e amministrarle da Roma con la potenza di un solo uomo al comando. Questa è la verità. A noi, come Patria Furlane, siamo assolutamente contrari a questo modo di operare, riteniamo non sia democratica la cosa, riteniamo soprattutto che purtroppo dopo tutte queste promesse i tagli non verranno fatti e verranno fatte solo le cose che comodano a Roma, cioè attenuare la potenza piccola ma importantissima delle autonomie, soprattutto per quelle virtuose, non dico tutte. Vince il sì, il Friuli è nei guai? 5 secondi? Assolutamente sì, bisogna difenderlo ancora più fortemente che non se vincesse il no. Bene.